One and all, I'm here tonight, when you walked into the, I fell apart, heart went boom, I got to see you now 3, 2, 1, 4, sinistra 4+, in a destra 4, per, sinistra 4-, subito destra 4+, 70, sinistra piena, lunga tieni, tornate destro, no 30, destra 4+, continua 4+, subito sinistra piena, in a destra piena, 30, ricorda, sinistra 4-, chiude subito, tornate sinistro, no Subito destra 4, lunga, in a sinistra 4+, lunga tieni, lascia la fine, tornate destro, no, poca leva 50, sinistra destra 4+, in a sinistra 4-, attenzione, continua 3+, per, destra 3, in a sinistra 4-, 70, coso sinistra 4+, per, destra piena, 70, versione sinistra, poca leva un po', metà sempre meglio di 4+, 150, a destra 4+, lunga, 70, attenzione, scicami verso destra destra 4+, per, destra piena, lunga, 70, attenzione, ritarda molto al tetto, destra 4-, lascia, 100, 4-, continua 4+, 50, destra 4-, lascia per, sinistra piena, diventa rovescio, 4+, più lunga, 50, attenzione, palo, destra 3+, corta, apre, in a sinistra 4+, 70, destra 4+, meno, in attenzione, destra 3+, apre, fidati, 70, destra 4+, lunga, tieni, in attenzione, sinistra 3+, tieni, 3+, tieni, per, destra 4, diventa, attenzione, 4-, lunga, tieni, per, occhio, sinistra 3-, 3-, apre, 3+, vai, 50, attenzione, frega, destra 3-, sporca, 3-, sporca, per, sinistra 3-, per, destra 3-, subito, sinistra 3, in, destra 3, lunga, chiude, 70, cancello, sinistra 4-, lascia, per, destra 4-, 100, cartelli, attenzione, scidanza, e a destra, per, destra, piena, lunga, in sinistra 4+, no, subito, destra 4, chiude, subito, giochino, destra, sinistra, 1+, subito, destra 2+, apre, 100, coso, sinistra 4-, subito, destra 4+, 70, rovescio, destra 4+, 30, attenzione, sporto, in staccata, ciocchino, sinistra, 1-, leva, subito, destra 2, poca, leva, attenzione, 30, destra 4-, lunga, lunga, tieni, lascia, in, occhio, sinistra, 2, più gira, 2, più gira, 2, più gira, destra 3, corta, continua, 4-, lunga, tieni, in, sinistra, 3, più, 3, più, 50, non andare troppo in là, destra piena, lunga, subito, sinistra 4, in, destra piena, go, meglio di 2, 23 è qualcosa.